Di Sergio Corazzini, Dittico della Chiesa O Gelida, nel tuo triste abbandono, ricordi il vasto fiammeggiar dei ceri, il buon profumo dell'incensieri saliente ad un glorioso trono. O Gelida, ricordi un lento suono dai fremiti lunghissimi e leggeri, o gravemente rombanti e severi, ora trillo di rondini, ora tuono. O Gelida, la tua campana è muta, la tua croce si curva come un fiore troppo amato, si piega sullo stelo, e niuno a risorgere l'aiuta, e tu disperi perché ha tanto orrore, freddo, immobile amante, irride il cielo.